tocca a te adesso leggere quelli che sono, insomma, gli attaccanti, perché gli attaccanti poi alla fine sono quelli che devono fare vincere la squadra. Devono fare il loro dovere, perché se non si segna non si vince, se non si vince che si fa? Che si fa? Non si va da nessuna parte. È vero, è vero. E allora è il momento di assegnare il premio Stefano Borgonovo. Sì. Le nomination. Le nomination. Luca Bracciolano, comprensorio Normanno Paternò, Sì. Antonino Carbonaro, comprensorio Normanno Paternò e Santo Scarpinato Mussomeli. Benissimo, invitiamoli qui. I 3 che vanno in nomination. Tra poco chiameremo anche premierà. Ragazzi, Scarpinato, Bracciolano. Accomodate. Conoscete con l'attaccante Bracciolano? Sì, ci chi non conosce Luca. Io invito qui sul palco un dirigente sportivo storico della nostra città e non solo, Nino Cannavò. Eccolo qua, Nino, vieni. Ti conoscono tutti, non conosce nessuno. Ti conoscono tutti. Vieni. Allora, Nino Cannavò, vieni qui. Passerella per Nino Cannavò. Ciao Nino, come stai? Sono storico per la mia vecchiaia. Ma la vecchiaia non è importante. Non è importante. Vecchio sono io. Beh, devo dire una cosa, Sì. che poco fa mi sono venute le lacrime agli occhi quando hai nominato a Rosario Lanza, perché tu sai benissimo... Abbiamo fatto un riferimento insieme infatti su Rosario. Rosario Lanza è stato per noi, l'abbiamo cresciuto i primi anni, l'ho accompagnato 100 volte a casa, è stata, quando l'ho saputo, una cosa, e me l'hai comunicato tu della morte, purtroppo. La vita è questa. Va bene, adesso parliamo invece di questa promozione, un campionato diciamo dilettantistico importante, perché insomma c'è poi la prospettiva dell'eccellenza, poi chissà magari di fare i calciatori veri. Lo so che quando parliamo di calcio dilettantistico la cosa a te non è che ti faccia tanto piacere, perché tu insomma prediligi soprattutto i settori giovanili. No, io sempre ho svolto 30 anni di attività nei settori giovanili, fra Roma, Catania, eccetera, eccetera. Quindi praticamente non è che no, che c'entra. Questo settore dilettantistico è interessantissimo, però non mi sono mai interessato di questi... Però poi i giovani diventano grandi, quindi devono farlo poi. E appunto, e vedo qua Bracciolano, chi non lo conosce era con noi, allora... Tanto tempo fa. Benissimo, allora a questo punto entra la busta perché sarà Nino Cannavò a consegnare ufficialmente il nome di colui che vince la sezione attaccanti del campionato di promozione. Allora, sei senza occhiali, ci vedi? Sì, ok, vai. Chi vince? Non lo dico. Come no? Stiamo aspettando tutti. Antonino Carbonaro. Comprensione Normanno Paternò. Complimenti. Consegniamo a Carbonaro la targa della nomination vincente, la consegniamo anche naturalmente agli altri 2 che fanno parte comunque senz'altro di un momento importante del calcio dilettantistico siciliano. Allora, battuta con loro, con gli ospiti. All'attaccante d'obbligo la domanda: cosa si pensa dopo aver fatto gol? Raccontateci l'emozione di un gol, perché soltanto poi l'attaccante, o comunque chiunque segni, perché non è che segnano solo gli attaccanti, è chiaro, però voi avete quest'obbligo, anche questa pressione per certi versi di dover segnare. Dipende che allenatore hai, sì, è difficile tenere la pressione, però le emozioni di un gol sono diverse domenica dopo domenica, dipende come stai tu dentro di te, poi possono essere belle, brutte, ma alla fine sono sempre emozioni. Allora Luca, tu che di gol ne hai segnati tanti nella tua carriera, qual è il più bello, quello che ricordi con maggior partecipazione, maggiore emozione? Il più bello è quello che devo fare la domenica dopo. Beh, questo vuol dire non giusta fermarsi È mai, giusta questa guardare risposta. sempre avanti, perché Chiaro. poi ci sono quelli che si montano la testa e poi si bloccano, tu invece no, segni ma vai avanti. Bisogna dimostrare sempre, quindi quello della domenica dopo. Tu un gol a cui sei particolarmente legato ce l'hai o no? Quello sicuramente della finale playoff di quest'anno, il primo. Quando un gol poi è risolutivo e aiuta la squadra, sicuramente poi si ricorda sempre con, al di là magari del gesto tecnico in sé. Sì, sicuramente sì. Cioè, quest'anno è stato bellissimo perché dopo tanti infortuni alla fine abbiamo vinto il campionato.
con tanti sacrifici. E allora facciamo un applauso Certo, perché chiaro. vincere un campionato È sempre molto difficile. È sempre difficile. Salutiamo e ringraziamo quindi i 3 componenti delle nomination quale migliore attaccante stagione 2013-2014, Carbonaro, Bracciolano e anche Scarpinato. No, è bello perché poi anche quando si sono scontrati in campo, poi si sono rivisti qua, baci e abbracci, quindi è la dimostrazione che poi il calcio è anche questo. Lo sport è amicizia. Ecco, lo sport è Deve amicizia. essere, Deve essere assolutamente amicizia. amicizia. Allora, consegniamo anche a Nino Cannavò la targa ricordo di partecipazione al Penalty Awards. Complimenti, grazie Nino. Ritira la busta la lasciamo a loro, grazie. Bene, Dicevo complimenti per questo, ti piace il logo? moltissimo, bravo, queste opere tue. No, c'è tutta un'organizzazione. Bene, guarda, ne ho cose tue fatte a casa nel passato. Va bene, ok. Grazie Nino Cannavò, grazie Nino, grazie. E adesso proseguiamo perché è arrivato il momento di conoscere insomma il ruolo importante, il ruolo dell'allenatore. Io infatti mi capita a volte al di là del calcio di intervistare allenatori che sono stati giocatori. Allora io dico, ma è più complicato fare il giocatore o fare l'allenatore? Secondo me- tutti mi rispondono assolutamente fare l'allenatore, È vero, perché è l'allenatore deve avere poi a che fare, deve interagire con È vero. 20, non so, una rosa da quanti è composta, 25 persone, È con vero, 20 è vero, teste devi è vero. ragionare, mentre da giocatore pensi solo a te stesso. Però è anche vero che non bisogna essere stati grandi calciatori per essere grandi allenatori, questo ce lo insegna Assolutamente chiaramente no, la storia, assolutamente giusto? Poi se si hanno delle capacità ben vengono e sicuramente hanno modo di primeggiare anche nel ruolo dell'allenatore. Allora, a questo punto, anche in questa occasione abbiamo una dedica particolare, un sottotitolo ufficiale a questo premio che viene dedicato alla memoria di Andrea Stinfield, che è stato un grande allenatore. Qua molta gente lo ha conosciuto, ci ha pure giocato, è stata una figura sicuramente straordinaria e noi di Penalty ci è sembrato giusto inserirlo appunto nei nomi ufficiali dei premi che consegniamo nella prima edizione del Penalty Awards. E facciamo venire qui il figlio. Sì, proprio... Eccolo qua. Ciao Andrea. Allora, Alessandro. Alessandro, appunto. Ho sbagliato io, ma era scritto Alessandro. E anche tu oggi ti trovi qui a premiare in questo momento appunto tanti di questi ragazzi che giocano a calcio e sicuramente il mondo del calcio è un mondo in cui tu sei nato praticamente. Sì, praticamente sì, ringrazio tutti quanti per questo spazio che dedicate a mio padre nel suo ricordo e scusate anche per l'emozione. È chiaro che sei emozionato, poi tuo padre è stato adottato proprio da questa cittadina, da Citrezza, quindi proprio dove ci troviamo, lui poi ha deciso di mettere le sue radici. Sì, amava questa terra e il calcio in generale, perché è uno sport bellissimo in cui secondo me si devono infondere e infonde grandi valori, che la famiglia, l'amicizia e l'amore e la passione per questo gioco. Purtroppo molto spesso invece questi valori si dimenticano quando si gioca a calcio e non dovrebbe succedere. È vero, E è allora, vero. Ettore, Allora a questo punto chiamiamo i 3 che vanno in nomination per quanto riguarda la sezione premio Andrea Stinfield, migliore allenatore del campionato di promozione. Invitiamo qui sul palco Lucio Sapia, allenatore del Mussomeli, Luca Di Gregorio dello Sporting Battiati e Giuseppe Barbata, allenatore del Paceco. Prego. Buonasera. Ciao Luca. Mister Allora, la battuta la facciamo subito con i 3 che vanno in nomination. 2 hanno vinto il campionato, uno invece non lo ha vinto, che è Luca Di Gregorio, però
insomma sono arrivate tantissime insomma, preferenze sul tuo nome, non è detto che insomma, non si vince un campionato, non si può aspirare a vincere un premio. Anzi, Ettore, scusa se dico Sì. questo, ma è anche più difficile a Certo. questo punto e quindi ha un valore maggiore questa È vero, è nomination. vero, è vero, è vero. Sì, io dico sempre, ha avuto un valore maggiore perché dopo il Giarre, la Leonzio e il Paternò siamo arrivati noi, quindi per me è stato motivo di orgoglio con la mia squadra di giovani, con un piccolo centro, arrivare dopo i 3 colossi che secondo me erano le squadre più forti, ma già da agosto si sapeva, quindi per me è motivo d'orgoglio e quindi questa nomination la divido anche con i miei ragazzi e il mio presidente. Allora, mister Sapia, io l'ho visto scatenato nello scontro con il Paternò, non ho visto poi le immagini sicuramente della partita dopo che avete vinto con la Coppa con il Santa Croce, ma cioè, lei è sempre così oppure nella vita è un po' più calmo? Sono così realmente, forse molto più scatenato nella partita contro il Santa Croce Camarina nella finale. Si è vista anche poi alla fine anche l'esultanza un po' tutta particolare. Vincevate a tutti gli effetti poi il passaggio di categoria. Sì, infatti è stato un anno molto travagliato, di grandi sacrifici, 10 mesi abbastanza duri e quindi all'ultimo momento è arrivata la vittoria di Coppa che mi ha dato tanta felicità e quindi l'ho voluta esprimere in quel contesto. Ma io sono d'accordo con gli allenatori che fanno così, perché io ero così anche quando facevo l'allenatore. Allora, mister Barbata, anche per lei è una grande soddisfazione questo Paceco che vince di anno dopo anno, ma dove vuole arrivare? Poi magari lo scopriremo con il presidente che è anche lui in nomination. No, diciamo Paceco negli ultimi anni, negli ultimi 4 anni ha vinto 4 campionati, quindi è un'esagerazione, dico io al Presidente. Però questo è frutto di un lavoro certosino fatto dai dirigenti, dal Presidente Marino che è qua, e devo dire che veramente sono delle persone che ci credono, hanno creato e si è creata assieme una bella famiglia e da lì... E proprio quest'anno devo dire che il successo è veramente il figlio dell'impegno e del merito e questo fa onore soprattutto ai miei ragazzi e agli atleti che hanno proprio creato un gruppo all'unisono proprio per portare Paceco negli albori che è stato negli anni precedenti. Quindi diciamo che siamo veramente contenti e speriamo di continuare, magari non nelle promozioni, ma comunque a esprimere calcio di un buon livello. Perfetto, bene, allora io mi sposto perché tra poco faccio entrare La busta che è, appunto, ad Alessandro. Alessandro, consegniamo la busta ad Alessandro. Tra poco conosceremo il nome di colui che vince il premio quale miglior allenatore stagione 2013-2014. Lucio Sapia. Applauso. Lucio Sapia al centro. Prego. Diamo a Luca Di Gregorio anche la targa ricordo. Stesso discorso con l'altro mister Barbata del Paceco. Rimane sempre una grande soddisfazione. Una battuta veloce, insomma, ci sperava. Sì, a dire la verità sì. Giusto che sia così. Tutti ci sperano, è chiaro. È giusto che sia così. Già essere in nomination, ci sono tantissimi allenatori, è una grande soddisfazione, giusto? Bene, allora... Ma io, Ettore, non sì, oso immaginare il grande lavoro che hanno dovuto fare i componenti dell'Ajax, cioè, adesso tra poco parleremo appunto con lui di tutti, insomma, ci ha dato una mano che è Renato Marletta. Di tutta la Sicilia, certo, chiaro, è logico. Di tutta la Sicilia, quindi Vino Abisso che è il presidente regionale, certo. Assolutamente, ecco, E non infatti, sottovalutiamo questa cosa. infatti. Bene, riposo e poi dopo ad agosto, insomma, si ritorna di nuovo in pista. Grazie. Complimenti Luca. Complimenti mister. Grazie. Abbiamo la targa ricordo anche per la targa ricordo Alessandro. anche ad Alessandro. Ok. Grazie Alessandro. Grazie. A voi è stato un piacere. Grazie, a presto. Piacere nostro, assolutamente. Grazie Alessandro, grazie. Ci passiamo questa palla delle nomination perché dopo aver visto insomma colui che ha vinto la categoria quale miglior allenatore di promozione, adesso è arrivato il momento di conoscere il miglior dirigente del campionato di promozione
e devo dire che ci sarà un bel parterre tra poco qui. Assolutamente sì. Allora, dobbiamo assegnare il premio Pietro Brucato e andiamo subito con Sì, le nomination, o chiamiamo il Chiamiamo premiante? Alfonso Trovato, che è il vicepresidente dell'AIAC di Enna, sarà lui a consegnare... Ciao. Enna è una provincia piccolina, insomma vive una realtà anche un po' strana, no? L'Enna Calcio che è scomparso da qualche anno, però poi limitrofe, limitrofe si sono comportate bene, però il capoluogo di provincia che manca, insomma ci sembra strana questa cosa. Niente, è penalizzata praticamente la provincia, però diciamo, nascono altre società, quella Fortese, fino a poco tempo fa anche la San Sebastiano, diciamo lustro alla provincia. Però Enna ci manca. Va bene. Allora, siamo pronti per chiamare a questo punto le tre nomination, le tre quindi nomination. assegnazione del premio Pietro Brucato, che tra l'altro lo ricordiamo, Sì, l'ex presidente del settore giovanile della regionale della FIGC. Della quindi FIGC. Sicuramente un applauso e d'obbligo. Persone straordinarie, io ho avuto la fortuna insomma di conoscerlo quando era da poco in FIGC, mi ricordo che insomma curava il corso degli allenatori, una persona straordinaria. Vabbè, pazienza. Allora, diamo i nominativi? Allora, le Bene. tre nomination, abbiamo Giovanni Di Martino del Giarre, Presidente del Giarre, sì. Salvatore Marino del Paceco, Presidente. Giuseppe Leonardi della Sicula Leonzio. Non oso aprire questa busta. Ciao. Non oso aprire questa busta. Presidente, buonasera. Presidente Marino, buonasera. Dico, non oso aprire questa busta perché qui abbiamo praticamente coloro che hanno in un certo senso monopolizzato il calcio dilettantistico siciliano, insomma, Paceco, Sicula Leonzio, il Giarre. È stata dura. Guarda, io ho supervisionato il tutto, l'assegnazione di questo premio è stato proprio sul filo di lana, perché a parte che qualcuno che è stato escluso proprio sul filo di lana. Purtroppo le nomination sono soltanto 3 e quindi vabbè, l'importante è esserci. E che facciamo? Facciamo entrare subito questa busta? È una busta pesante, così, tra l'altro. Ecco, immediatamente La consegniamo. andiamo a scoprire chi Alfonso Trovato. Ecco, perfetto. sarà il vincitore. Mettiamoci qui un po' più vicino, Alfonso. Vince la categoria dirigente. Chi vince? Giovanni Martino del Giarre Calcio. Giovanni Di Martino del Giarre. Consegniamo a Giovanni Di Martino la targa quale primo in questa nomination e consegniamo le altre due naturalmente al presidente Leonardi e al presidente del Paceco Marino. Eccolo qua. Benissimo. A te. allora sicuramente dire già sì. Primo perché sono arrivato primo o primo della fila? Primo della fila. Vabbè, primo iniziamo così perché il primo della fila questa stagione dire Giarre e dire tutto, devo dire non si deve aggiungere altro perché è stata davvero un'annata importante. Già l'anno scorso credo che avevamo vinto il campionato, poi quelle famose faccende ci hanno precluso la vincita del campionato, io mi sono riorganizzato, quest'anno abbiamo fatto bene, siamo in eccellenza, speriamo di fortificarci e di mantenere la categoria. Mi sento realizzato, devo ringraziare i ragazzi, i mister, tutto lo staff tecnico, dirigente e tutto, perché il successo non è mio ma è condiviso con tutti. Credo che sia la più grande rivincita dopo quello che è accaduto. Grande. Di solito non c'è mai l'anno dopo che ti puoi rivalutare e puoi andare a vincere il campionato. L'anno scorso è stata una bella cavalcata, quest'anno diciamo che l'abbiamo rivissuta e rivissuta bene. Anche perché poi alle altre squadre che ci hanno tallonato e fino all'ultimo ci hanno impegnato. il rischio poi poteva essere anche quello di lasciarsi condizionare negativamente, quindi brava la società a tenere i nervi saldi, far ripartire i ragazzi con la serenità giusta. E quella non deve mancare mai in tutti i lavori, in tutte le aziende. Il capofamiglia deve dare sempre serenità e tranquillità a tutti i lavoratori. Ok?
Sì, Perfetto. diciamo che possiamo La andare battuta la avanti. facciamo anche con il presidente della Sicula Leonzio, che ha rispolverato l'entusiasmo naturalmente di Lentini, anche se non hanno vinto il campionato, insomma hanno disputato una stagione straordinaria. Stagione straordinaria, appunto come diceva bene Ettore, ridare entusiasmo poi alla gente credo che sia una delle soddisfazioni più grandi quando si fa calcio. Sì, non è facile fare calcio a Lentini perché è una piazza che ha visto e conosce altre categorie. Noi in punta di piedi, grazie al lavoro del direttore sportivo Davide Mignemi, a Pierpaolo Alderisi e a tutto il mio staff, abbiamo creato qualcosa di importante a Lentini, già siamo proiettati alla stagione successiva, speriamo che ci siano anche altre novità, chissà se la Leonzio non può fare qualche altro campionato. Onore al Giarre, fino all'ultimo abbiamo lottato insieme anche al Paternò con questo campionato molto bello e molto intenso. Ricordo a Giovanni che il bello del calcio è vedere a Lentini tra Leonzio e Giarre c'erano circa 3.000 persone, quindi non è facile fare tutto ciò. Sono numeri assolutamente importanti per le realtà di cui si tratta, sicuramente numeri grandi importanti. La battuta con il presidente invece della Paceco, che vive dall'altra parte una realtà totalmente diversa rispetto a quella, diciamo, orientale, però voi vivete di riflesso un momento positivo che è quello del Trapani, che ha sfiorato la Serie A. Paceco è un piccolissimo centro, però avete fatto un lavoro negli anni meraviglioso e i frutti stanno venendo fuori. E diciamo che di riflesso poi si vive anche dell'entusiasmo che si sta respirando in città. Infatti l'effetto Trapani è stato determinante anche per il successo del Paceco. E noi negli ultimi 3 anni abbiamo fatto 4 promozioni, perché fino a 3 anni fa eravamo in terza categoria, e guarda caso questo coincide con i risultati che ha fatto il Trapani in questi ultimi tempi. Noi siamo proprio a 5 km da Trapani, quindi i tifosi pacevoli sono anche i tifosi del Trapani e questo ci fa enormemente piacere. C'è questa cavalcata che vi accomuna, perché quello che ha fatto il Trapani poi negli ultimi anni è sicuramente qualcosa che bisognerebbe anche capire qual è il segreto di questa squadra, perché non è semplice correre alla velocità con cui ha corso il Trapani. Secondo me era la fame di risultati che c'era, perché Trapani è dai tempi di Arcoleo che non aveva questi tipi di risultati. Noi era 17 anni che mancavamo dall'eccellenza, quindi adesso ci siamo riportati nella categoria che ci appartiene e speriamo di starci il più lungo possibile. E questo proprio quando la voglia di riscatto riesce a fare la differenza. È vero, è vero. Complimenti davvero. L'applauso forte del pubblico, perché sono stati 3 presidenti vincenti, positivi e soprattutto hanno fatto un lavoro sul posto che è meraviglioso, veramente. Complimenti al presidente del Giarre, grazie, al grazie, presidente della Sicula Leonzio ancora. e al presidente della Paceco. Grazie Leonardi. Allora, vogliamo sottolineare che la presenza di Alfonso Trovato è legata soprattutto anche alla figura del presidente dell'Ajax di Enna, che è Vincenzo Bandino, che momentaneamente è assente. Allora, per l'occasione, tu sei il vicepresidente, ti consegniamo la targa ricordo da consegnare giustamente al presidente. Grazie Alfonso, grazie. Grazie. Allora, io direi di prenderci una pausa, perché adesso sta per arrivare il momento anche più importante dell'eccellenza. Certo, voglio dire, perché quindi dobbiamo passare appunto dalla promozione all'eccellenza, quindi un attimo di attimo respiro. sì, e lo facciamo con una cantante. Abbiamo bisogno di 4 minuti di riposo anche per il pubblico che è presente, però fate bene attenzione perché la cantante che vedremo questa sera qui a Villa Fortuna è una ragazza straordinaria. Una ragazza che canta il pop in una maniera meravigliosa. Lei si chiama Grazia Giaggeri. Facciamo un applauso a Grazia. Grazia Giaggeri che tra poco vi presenterà quello che è ancora il suo ultimo CD singolo, che si intitola Noi abbiamo perduto. In questo caso qualcuno qui ha pure vinto. Appunto, diciamo Benissimo. ecco, che è un Allora, titolo che un po' stride è vero, con le presenze qui in studio. Nel Penalty Award la presenza di Grazia Giaggeri.